ciao a tutti siamo a cannobio lago maggiore hi everybody we are in cannobio lago maggiore vediamo ora la bellissima navigazione panoramica in battello per raggiungere cannobio e la bellezza di cannobio dalla barca we now see the beautiful panoramic navigation by boat to get to cannobio and the beauty of cannobio from the boat iscriviti al canale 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 Grazie a tutti. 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 Bye. Ciao.